Allora, ieri sera non mi convincevano queste due cose che ho messo sulla parete, quella di legno, però devo dirvi che oggi riguardando non mi dispiace. Vi faccio vedere cosa ho aggiunto. Ho invertito la posizione delle due decorazioni, queste qui, quelle lunghe, ecco, e ho messo questi, uno e uno là. Vabbè, questa piantana devo toglierla, sì, vabbè, non c'entra molto. Comunque devo toglierla, però nell'insieme, mi sposto un secondo, ecco, nell'insieme non mi dispiace. Hanno anche le lucine, dietro c'è vabbè, adesso non sto a spostare tutto, ci sono le lucine. Vediamo se riesco ad accendere senza fare danni. Fanno una bella atmosfera queste lucine qua. Fanno tanta luce per essere così piccole. Certo vanno a batteria, quindi non so quanto dureranno, però fanno un po' di atmosfera. Vabbè, i fiori non sono autunnali al momento. Dovrò cambiare anche questi probabilmente. Quindi penso che nell'angolo lascerò così e i rami che mi arriveranno arancioni li metterò un po' qua e un po' nell'altro vaso. Qui c'è il foro per far passare il filo delle luci e dietro nascosto c'è vanno batterie, insomma. Ieri sera non ero convinta, infatti avevo mandato anche un messaggio a mia mamma facendole vedere queste cose qua, ma non ero per niente convinta. E stamattina non mi sono neanche ricordata di guardare e adesso invece tornando a casa e guardando la parete non mi dispiacciono. Dai, un po' di decorazione in più rispetto al solito. Poi basta cambiare i fiori all'interno per farli più invernali, più autunnali, più primaverili. Quindi secondo me è una bella idea, dai. Sì, mi piace, poi con la pianta in mezzo lì prende forma quest'angolo. C'è il computer che è un po' stoner, però siccome è il posto più caldo, lo dico per chi si è iscritto da poco, è il posto più caldo della casa e quindi preferisco tenerlo qua. Sabato 30 settembre ho cambiato di nuovo la tela del divano perché qualcuno ci aveva fatto un po' di schifezza sopra e quindi cambia tutto di nuovo. L'avevo appena cambiata l'altro ieri. Come sono felice. Vabbè, che ovunque. Quindi ho ricambiato, questo è semplicemente un lenzuolo, non è niente di che, però non sta male. Non è grande giusto perché è un po' corto. Però così, insomma, niente. Ho sistemato un po' la cucina e oggi il tempo è un po' nuvoloso. Rispetto agli altri giorni oggi è più nuvoloso, decisamente. Vabbè, qui ho le varie robe stese, copridivani vari ed eventuali. Qua c'è la distesa di cucce. Pepe si fa di quelle dormite qua di fuori, ma proprio delle dormite ma pesanti. E ci ti piace la cuccia di fuori? Certo. Beh, la mia maglia vecchia, perché qualcuno mi ha scritto sotto al video di usarle per i gatti, infatti io le uso per i gatti. Ciao Pippi. Non so chi sia stato dei due a vomitare sul divano. Comunque, vabbè, abbiamo sistemato. E anche il tiragraffi è sporco, dovrei pulirlo. Allora, l'idea di questo pomeriggio era di fare un po' di cose di casa. Ho fatto qualcosina, ma non tutto quello che avrei voluto. Avrei ancora tempo, ma sono stanca. È stata una settimana pesantuccia. Che non c'è stato tantissimo lavoro, però è stata pesante. Lo stesso. Sono piena d'allergia e ho fatto anche il test per il Covid perché ho detto magari il Covid. No, sono piena d'allergia e adesso è qualche giorno che ce l'ho. Beh, in realtà tutta questa settimana. E è iniziata con l'occhio, quindi qua la pelle ha iniziato ad esquamarsi, un po' di dermatite. E adesso invece oggi particolarmente sento bruciore agli occhi e ho il naso che cola, proprio allergia classica. Quindi c'è qualche pianta che mi dà questo problema. Oh, in autunno, certo, in autunno io ho l'allergia, ma mi è già capitato anni fa, quindi non è la prima volta. Va bene, dai, qui c'è il pranzo di Franz perché
si era dovuto fermare al lavoro, adesso dovrebbe venire su, perché è successo un casino con la cabina dell'elettricità. Però servono i tecnici apposta per entrare lì e quindi niente. Cioè, per entrare nella cabina si entra, ma nella zona dove c'è il voltaggio più alto non si può entrare, chiaramente, cioè è da pazzi. E quindi adesso è tornato a casa. Adesso vedo di andare di là a fare quel lavoro del tiragraffi, anche se non ho voglia. Sono in compagnia di Wally. Ehi Wally, ciao. Sono in compagnia di Wally, Arthur e Silvano. Silvano si sta lavando, pancia per aria. Niente, adesso si è girato dall'altra. Tutte pulizie grosse. E niente, io sono... Vai Wally, vai. Passa. Pensavo dovessi passare dietro. Wally? Non passi? Wally? Vabbè. Comunque. Non so cosa vi volevo dire. Niente, sono qua con i gatti. Adesso andrò su a farmi un caffè latte. Sono sfinita. Sono stanca. E alla fine non ho pulito i tiragraffi. No, non ce la facevo proprio. Sono proprio stanca. Silvano? Perché c'è il micio beige lì. Silvano è un cacciatore. E questo è territorio suo. Ma Wally, ma cosa è successo? Non è che ti hanno dato qualcosa da mangiare di strano? Non mi sorprenderei di niente ormai. Silvano? Lascia stare micio beige. Sì. E poi c'è la fontanella che va da sola, ma non c'è neanche sole. Eppure lei va lo stesso. Così ogni tanto. Ecco. Vabbè. Sta tramontando il sole. Purtroppo sta tramontando. Che tristezza. Cioè è già lì che tramonta. Tra poco tramonterà lì, Aiuto. Si stanno accorciando troppo le giornate. Micio beige deve scappare da Silvano. Dov'è Silvia? Ah, eccolo là. Si fa giro di perlustrazione. Sì, lui è un controllore nato. E micio beige. Ciao micio beige! Io faccio colazione, la situazione è questa. Pepe che mi controlla e Pippo che, penso stia guardando il computer, lo schermo. Perché l'ho aggiornato. Sì, credo stia guardando quello. Pepe, cosa fai là così? Che bello che sei. Sei comodo lì, Ti piace tanto quella coccia? Sì. Pippo? Ciao. Ho i capelli sporchissimi da lavare, però ho detto prima faccio colazione, poi devo fare le unghie, ho smontato tutto, devo fare le unghie e poi mi dedico ai capelli. Metterò sui guanti con le unghie appena fatte, io preferisco sempre non bagnarle per un po' dopo e metterò i guanti. E poi insomma sì, laverò i capelli, farò il letto, farò tutto il resto. È che non è presto, che sono le 10:28. L'orologio ha detto che ho avuto un sonno ben equilibrato. Bene. Io mi sento stanca in ogni caso, comunque. No, ma effettivamente ho dormito... Non mi sono svegliata tante volte, almeno non me ne sono accorta. Fuori c'è il sole, però oggi è un po' più fresco e è già ventilato a quest'ora. C'è un po' di arietta.
Ieri sera mi ero completamente dimenticata di ritirare i copridivano che erano di fuori stesi. Me ne sono accorta questa mattina guardando fuori e lì il mio cervello ha iniziato a fare 1000 ragionamenti. Ho perfino pensato che fosse stato Franz a stendere. Non ha mai steso in vita sua. Poi ho detto no. Ragiona, non è possibile. No, niente, mi ero semplicemente dimenticata di tirare dentro la roba. Ieri sera ero sfinita. E ve lo dicevo ieri pomeriggio che ero stanca. Ecco, ieri sera ero KO. Sono andata a letto tardi in ogni caso, però ho dormito bene, sì. Silvano. Oggi pranzo qui a casa dei miei. Vado su di qua. Caldo adesso col sole. All'ombra un po' meno, ma qua il sole sembra estate. Che bene che si sta. Domani poi che non andrò a lavorare ancora meglio. Tanto devo alzarmi lo stesso solito orario perché devo andare via. Per cui sarebbe stato bello dormire. E invece. Ma Leonessa, dimmi, fai anche miau oggi? Certo, sei bellissima. Senti il profumino di grigliata, vero Leonessa? Adesso si fonde il telefono. Allora, questi sono con mortadella, formaggio, pistacchio, questo con salmone all'interno, questi col tonno. Sono tipo dei sushi finti. E tu cosa fai? Tu aspetti cibo, vero? Tu quando senti il profumino di grigliata sei sempre presente, vero? Ehi Leonessa, pisola.